Il sesso è un po' troppo mitizzato ultimamente Ho capito benissimo Non trambate Se per caso cadesse in giulia Amore mio Che bello rivederti Ah, lui è mio marito Giulia mi ha davvero tanto parlato di te Di te invece so pochissimo Ma ecco chi sei, Max Lamberti, il porno divo Simone è per caso Oh scusate, scusa signorina Niente papà, è un regalo di Max Max, apri Tu che sei? Sono collega di Max e mi ospita Che bene, è diventato un bed and breakfast Mi sa che non gli sto simpatico Posso darti un consiglio? Fattelo amico E già che ci sei Chiedigli pure qualche dritta Per fare funzionare bene un matrimonio La regola è una sola Fare l'amore, tanto e bene Eh no, non andare avanti veloce Tanto finisce subito Ah Beh, tutto qua Qual è il posto più strano dove avete fatto l'amore? Nel lettone dei miei E tu Giulia? Nella sala macchina di un traghetto Nella cella frigorifera Ah, allo stadio durante il concerto di Vasco Amore Ma sto scherzando Sto scherzando? Ti pare che vada a vedere Vasco? Se hai tavoli lubrificanti? No Per lui? No Per lei? No Per la famiglia, amici? Questo è l'afrodisiaco naturale più potente al mondo Feromoni di orangotango maschio Non ne abusare Non cade! E orango! Ed ora amici Entriamo nella parte più calda della serata Sai, quando avevo la tua età Anch'io ero innamorato della mia migliore amica? Tu a me non hai mai guardato nelle occhi Ragazzi, lo avete mai visto un film porno? Non si finisce mai di imparare, eh? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.